PULMINE PULMINE, FINALMENTE! Sono un genio del male. Ogni anno che vince il derby della distruzione può andare al grande banchetto che si tiene la sera. Adesso che non c'è più Frank, correrai tu al posto suo. E sei fortunato perché ti ho procurato anche un'auto da paura. Che culo che hai! Ora non devi far altro che vincere la gara perché Mickey e Lou saranno al banchetto serale e lì le beccherai. Vado a prendere la macchina. Ci vediamo qui stasera, Fulmine. Ecco l'auto, l'ho sistemata io stesso. piena fino all'orlo di etanolo di prima qualità, gomme gonfie e tutto il resto. Sei un volto noto da queste parti, quindi mettiti una maschera da pilota. La corsa comincia a mezzanotte. Vai e vinci, Fulmine! Bene, Fulmine. Nessuno potrà mai riconoscerti con quei vestiti addosso. Ti parlerò tutto il tempo, quindi a ogni stronzata fatta e se finisci nella merda mi sentirai ridere bello forte, ma andrai alla grandissima. Il nostro campione della gara! Infistavale tutto! Rimani in strada e fai in modo di essere l'ultimo ad andartene sulle tue gambe! C'è il mercato in strada quando rimani a secco con le armi! Chissà che male! C'è il mercato in strada e fai in strada. Noi quando fai in strada e fai in strada. Arrivo qualcuno. Che porca! Perorda tú! Oliminio a propria ruota! Wuhuuu! Mi sa che mare! A presto! Voi che foste! Voi che foste a rotti! Voi che foste a rotti! Il sangue è male! Obviene! Arriba a devastare l'arena! Il festa carne! Ehi, roggio a questo stronzo! Bingo! Bingo! Lei! L'amore! Bravante! Vengo a prendere! Questa sì che è il trattenimento! Abbiamo un vincitore! Questo cazzone è il nostro campione! Campione! Con l'alarma fai a perderti la cena del vincitore! Ben fatto! Ti sei meritato un biglietto per la festa! Supera le guardie del corpo! Fai come se niente fosse! Sarà pieno di pezzi grossi dei guerrieri della strada! Tutti dei grandissimi stronzi! Stai attento, sono pericolosi! Il piano è uccidere tutti! Tutti! La pagheranno per avermi sfottuto! Sei stato incredibile! Mai vista una vittoria simile! È stupendo! Ok, ok! Li prendiamo tutti in un colpo solo! Non fare cazzate! Ok, adesso sto zitto! Io il via quando ho piazzato l'arma! Ti conosco! Hai vinto il derby! Cazzo! Hai dato spettacolo! Grande, puoi dirlo forte! Forte! È eccezionale! Sai, mi ricorda un po' me da giovane! Grazie a tutti voi per essere qui! Alcuni hanno fatto molta strada! Nonostante questo, non possiamo fermarci! Non ci posso credere! Ci sono stati nuovi sviluppi! Abbiamo una proposta per voi! Avanti, entra! Questo chi cazzo è? Lui è il nostro numero uno nel risolvere i problemi! Ci porterà su a nord e ci procurerà quella roba... Che cazzo era? Frutta? Un frutto sacro! Il miracolo del nuovo... Ehi, quello! Il nostro amico qua dice che il frutto ti dà una forza incredibile che quasi non ci credi e per il giusto prezzo lo condivideremo con voi! Cosa cazzo state dicendo? Siamo già i più forti! Diglielo! È la verità! L'ho visto! Ma ti senti? Un frutto sacro! Che razza di stronzata! Ti stai ramollendo come il tuo vecchio! Altre osservazioni? Vi darò il frutto sacro solo se rispetterete gli accordi. Dovete distruggere il nuovo Eden per sempre. Gli affari sono affari. Sta tranquillo. Ora! Noi dobbiamo farlo ora. D'accordo. Distruggiamoli per sempre. Avanti, andiamo! Un frutto magico che rende più forti. Stronzate! Ma che cazzo! Sono già andate! Merda, che cazzo di situazione! Se non altro possiamo uccidere questi coglioni! L'arma è dietro il cesso! È l'occasione di una vita! Fai un respiro profondo e non sbagliare! Abbiamo un problema rompitazzo nell'arena. Fai un respiro profondo e non sbagliare! Lo trucchiamo! Non lanciamolo scampare! Non è l'arma per me! Non è l'accento e non sia bella! No! Sì, non pensate a farlo, non pensate a farlo. Altro cazzo! Le gemelle se ne sono andate con quel tipo strambo Vanno di sicuro al nuovo Eden Devi farle fuori prima che scoprono che ti ho aiutato Io devo trovare un posto per nascondermi Forza, fulmine, tifo per te Non manca la polvere